Buongiorno amici su Periscope, siamo qua in versione standing ovation dal Principe del Forte dei Marmi, spero non disturbare la preziosa, proprio il caso di dire, clientela qui del Principe di Forte dei Marmi, che in questo weekend è particolarmente, come si dire, occupato, ecco, massima occupazione, perché effettivamente le giornate sono belle, già da ieri, nonostante le scosse di terremoto, in giro per l'Italia, in particolare, ahimè, dove purtroppo si trova mia moglie, Madame. Io sono solo qui a Forte dei Marmi, dovevamo già oggi essere assieme, poi queste ultime scosse, che tra l'altro non sono terminate, perché proprio ce n'è stata una poco prima delle ore 8 che sarebbero state le 9, ecco, se non fosse cambiata l'ora nel frattempo. Comunque fra un minuto saremo anche collegati in radio, sta arrivando lo chef qui dell'Hotel Principe, dove io sono stato però comunque cliente un po' di anni fa nelle camere, ho avuto modo di vedere questo albergo che devo dire si è amalgamato bene qui nel contesto, devo dire tornarci dopo qualche anno, essendo un albergo assolutamente design. Come dire, è arrivato un po' come un'astronave improvvisa appunto qui a Forte dei Marmi, dove, come dire, c'è un certo rigore classico, ecco, quindi degli alberghi in generale. Questo, devo dire, si stacca molto da tutto il contesto, però ne parleremo poi con lo chef. Effettivamente, insomma, un albergo del genere deve avere una cucina particolare. Forte dei Marmi ha delle boutique molto particolari. Ieri sera ho fatto una passeggiata qui appunto nel centro, dare un'occhiata alle vetrine, devo dire insomma che il livello è un po' più alto di Milano Marittima, ma non lontani, comunque non troppo lontani, però più alto, nel senso che ci sono direttamente le griffe. Ecco, Gucci e Louis Vuitton hanno già preso le migliori vetrine, ma anche Prada si è un po' sdoppiato, anzi sdoppiata, e devo dire insomma c'è un buon livello effettivamente, insomma sembra di essere in via Monte Napoleone, ma certe volte diciamo anche a Monte Cosero Scalo, dove poi ci sono gli outlet delle più prestigiose firme, in particolare quelle del buon della Valle. Bene, allora i vostri Dio Crociani qua in versione Boutique Hotel, saluto gli amici di Radio Milano TV, abbiamo anche a disposizione una discreta rassegna stampa, spero di non combinare dei guai qui a quella che era la reception, tra l'altro, di quando io precedentemente mi fiondai all'Hotel Principe. Non c'è nessun problema, ecco, sì, è lui. No, è il factotum praticamente qui di Forte dei Marmi dell'Hotel Principe, e quindi ecco, ricordo appunto che qui ci stava la reception, c'è ancora, oggi domenica. Non ci sono le signorine dietro al desk, ma c'è l'ufficio marketing, c'è il concierge, la reception invece sta dietro a queste vetrine, queste ulteriori griffe che espongono qui a Forte dei Marmi. Bene. Quindi ecco, ricordo con piacere quella volta in cui io accorsi semplicemente, perché poi avevo letto un articolo sulla cronaca locale dei vari giornali che si leggono qui in Versilia, ecco, quelli della Sera, che ha una sua edizione locale che abbiamo estrapolato, e quindi c'è la Nazione, quindi con la sua cronaca locale. La Nazione poi è come il resto del Carlino, ma con la cronaca di Firenze, perché Renzi si lura il vecchio PD, quindi abbiamo un po' di tutto, e quindi in attesa dello chef, questo genio che in musica potrebbe ricordare Giovanni Allevi, è in realtà un genio della cucina, mentre Allevi è sicuramente della musica. E quindi ecco, per parlare un po' di prime pagine, visto che vi ho accennato di questa scossa di terremoto, un'informazione che arriva dai colleghi della radio, perché in questo momento sia radio e televisioni parlano solamente di terremoto, una scossa che è avvenuta tra l'altro proprio nel momento in cui Madame Crociani dalla regione Marche, da Serra Petrona, si sta spostando, forse già arrivata a Rieti, per consegnare il lavoro fatto in questa ultima settimana, che tra l'altro doveva essere una settimana corta di 6 giorni, e oggi doveva essere già il primo giorno, diciamo, del nostro ponte di Ognissanti. In realtà c'è stata questa richiesta ulteriore, e quindi Madame non se l'è sentita chiaramente di abbandonare, oserei quasi dire, il campo di battaglia, e quindi, anche se sarà tutto da rifare secondo me, chiaramente ha atteso
di kg alla settimana come poi era previsto inizialmente. Quindi il fatto che Madame sia rincorsa, diciamo, ai terremoti un po' mi preoccupa, mentre io, come dire, dall'altra parte sono un po' rincorso da questi posti molto belli, da questi chef molto particolari. Qui chiaramente l'Hotel Principe già sapevamo di cosa si trattava, ma ho appena fatto colazione in un posto che dopo poi vi racconteremo a fine mattinata, oggi essendo domenica, quindi andiamo in onda anche più tardi. Quindi se vogliamo dribblare le scosse di terremoto, direi che andiamo direttamente su questa notizia che arriva dalla cronaca fiorentina. Un altro gusto, lo chef al mercato. San Lorenzo, da Londra a Firenze al ristorante Tosca è arrivato Stefano Cavallini, che è uno chef di Lugo, che io ho rincorso in ogni dove, ma non sono mai riuscito a beccarlo perché magari il suo ristorante aveva appena chiuso per lasciare il posto. Un altro sempre di cucina etnica, perché la cucina italiana a Londra è considerata cucina etnica, e quindi devo dire è un celebre chef che, lasciata la Romagna, appunto ha conquistato, il caso di dire, il mondo, e torna appunto in Italia. È stato il primo cuoco italiano a conquistare la stella Michelin nella City e a insegnare agli inglesi che riso e pasta si mangiano al dente. Quindi questa prima stella a un cuoco italiano è chiaramente da verificare, ma molto probabilmente effettivamente lui in tempi non sospetti ha ottenuto questo risultato. Ecco, immagino che si siano documentati, anche se in realtà Londra è in mano a grandi ristoratori come Claudio Puz, in realtà non è un cuoco e quindi si è sempre affidato dei cuochi, e poi anche altri che invece stanno in sala, le Gavros come Walter Said. Quindi c'è una grande presenza italiana, però è vero, se andiamo a vedere, il primo italiano potrebbe veramente essere stato lui, quindi un po' ci fidiamo. Quindi Stefano Cavallini, che nel frattempo ha 50 anni, originario di Lugo di Romagna, è il nuovo chef del ristorante Tosca nel mercato centrale in San Lorenzo. Ritorna in Italia dopo una lunga esperienza a Londra. Dice: la qualità del cibo a Firenze è scarsa. Avrebbe detto, il nostro obiettivo è continuare con una cucina italiana di qualità. Beh, devo dire, il discorso non fa una piega, perché poi quando si va all'estero si capisce cosa piace di più agli stranieri, perché qui, devo dire, sono come al solito uno dei pochi italiani, come al solito, ovviamente la clientela è internazionale, molto in linea con queste boutique che ci sono qui a Forte dei Marmi. Io poi ho capito col tempo cosa significa boutique hotel, nel senso che una boutique hotel ci sono clienti che apprezzano chiaramente le 5 stelle lusso di questo albergo, ma contemporaneamente poi frequentano anche le boutique, quindi indossano un abbigliamento, diciamo, recente, non del secolo scorso. Può essere un cliente di 5 stelle lusso che in realtà magari con l'avanzare dell'età si mette sempre le stesse cose che si metteva 20-30 anni fa, quindi anch'io sono uno di questi, quindi però ogni tanto qualche acquisto lo facciamo, e quindi oggi mi sarei messo un po' così, insomma, anch'io per adattarmi. Bene, questa è la cronaca, quindi in attesa dello chef qui del Principe, che una volta si esibiva qui, diciamo, a pian terreno, dove poi c'è anche la sala delle colazioni. In questo momento la sala delle colazioni all'interno non c'è nessuno perché sono tutti bordo piscina. Oggi la giornata è stupenda, tra l'altro il caso vuole che come ho trovato un albergo con la spiaggia a Lido di Camaiore, ce n'è pure uno qui a Forte dei Marmi, che è proprio questo, che ha una spiaggia con alcune tende aperte chiaramente su richiesta dei clienti, che chiaramente approfittano di questo miracolo di fine ottobre. Il Corriere Fiorentino: Freni d'Italia, scrive Giannelli, che evidentemente, essendo toscano, scrive anche nella cronaca locale e pubblica le sue vignette. Le ferrovie l'hanno detto chiaro, per la Foster non ci sono soldi, raddoppio dei treni a Santa Maria Novella e attaccatevi al tram. Questa è la sua lunga in verticale vignetta di oggi in prima pagina. Eventualmente ve la mostro, so se riusciamo a inquadrarla. Ecco, ce la dovremmo aver fatta. Ecco, bene, se poi qualcuno come al solito vuole intervenire, però vedo che come dire, questa mattina preferite dormire. Ecco, mi è sembrato di capire, siete un po' assonnati, non siete velocissimi con le dita. Comunque il Corriere Fiorentino
poi a altre cose che sfogliamo velocemente, alla Leopolda, Benigni e Giovannotti per dare la caccia al sì dei giovani. Gli artisti invitati sul palco per recuperare Under 35 e Sinistra. Dietro la scena la task force di Carrai. Poi vediamo altre cose che possiamo commentare, tutti in fila per Depardieu, L'Innocente, quindi oggi è l'attore protagonista di France Odeon, quindi alla Feltrinelli, quindi presenta questo film, perché Gérard Depardieu poi è sempre disponibile per film indipendenti, e questo L'Innocente, molto probabilmente anche un titolo in francese magari originale, è un film che poi chiaramente cercheremo, perché comunque con Gérard Depardieu sono, come dire, sempre godibili, garantisce un po' anche la qualità del film la presenza di Gérard Depardieu, che molto probabilmente legge la sceneggiatura e quindi poi partecipa, poi devo dire ci mette sempre del suo, e chiaramente è sempre un grande, anche se ogni tanto ovviamente a qualche scappata così, insomma, ecco, che magari può essere discutibile. Quindi direi che con il Corriere fiorentino, Corriere della Sera, versione fiorentina all'interno del Corriere della Sera, che stiamo leggendo qui a Forte dei Marmi, se non è una di quelle parole su cui i miei collaboratori scattano sull'attenti, dicono andiamo a Forte dei Marmi, benissimo, partiamo, andiamo, quindi non ci sono più altri impegni. Ecco, poi è chiaro che la salute ha la precedenza, e saluto il caro Fabio Giacomini che ha avuto dei problemi di schiena e quindi non è qua con me. Allora, in prima pagina, Corriere della Sera di oggi, abbiamo questi due signori, quindi l'ex coppia che rischia di rovinare Hillary, così potevano evitare il crollo. La tragedia, no, questa è un'altra notizia, scusate, perché in realtà è sotto più in piccolo. Il voto USA, Abedin e Weiner al centro del nuovo scandalo Mail. Quindi un'altra bufera si scatena su Hillary Clinton, questa volta a mettere in difficoltà la candidata democratica sono una sua fedelissima collaboratrice, niente male, Yuma Abedin, e le mail che vedono coinvolto l'ex marito Anthony Weiner in uno scandalo sessuale. Io, guardando la signorina e guardando il marito, che molto probabilmente ha avuto delle relazioni con Hillary, mi chiedo appunto se nel momento in cui lui stava con Hillary e qualcheduno chiaramente avesse approfittato dell'occasione, perché effettivamente, come dire, niente male. E poi abbiamo anche una vignetta di Giannelli che esce anche in nazionale, Hillary è nei guai, ma se perdo mi trasferisco nel paradiso fiscale dell'Italia. Quindi evidentemente l'hanno saputo anche là, cioè è noto che io lo dico sempre a mia figlia che vive appunto in Mozambico, dice sì, sicuramente c'è molto lavoro in Mozambico, da noi puoi, come dire, anche non fare nulla e, come dire, anche se non c'è lavoro, che te frega, ecco, quindi campare lo stesso la vedo un po' dura appunto in Sudafrica, cioè nel sud dell'Africa. Sfogliamo, andiamo a vedere all'interno se c'è qualche cos'altro, chiaramente dobbiamo un po' dribblare queste notizie che riguardano solo il terremoto, ma proprio il crollo anche dove non c'è terremoto, perché chiaramente nelle zone terremotate gli edifici chiaramente non costruiti nel modo giusto, comunque vecchi, e chiaramente crollano, ecco, quindi senza terremoto da qualsiasi altra parte, come è successo col ponte, il caso di Lecco, così potevano evitare il crollo. La tragedia del cavalcavia, 3 ore dopo l'allarme, sarebbe bastato chiuderlo, vabbè, è un po' troppo tardi. Indagano i PM, scambio di accuse tra l'ANAS e la provincia sulle responsabilità. Vabbè, questa è la prima pagina, chiaramente se ne parla anche all'interno, qui ci sono due signori che parlano, il terremoto in Italia, punizione divina, il governo israeliano si scusa con Mattarella, condannata la frase pronunciata da un vice ministro e il presidente non annulla la visita. È vero che ogni tanto sfuggono, anche quando poi c'è stato il terremoto della Matrice, è stata una vegana del Grande Fratello che avrebbe detto karma. Ecco, cioè, il karma è sempre dietro ad ogni cosa, quindi dire karma, quindi il ritorno delle azioni appunto passate, che, come dire, erano azioni negative che si torcono contro, come dire, è come non dire nulla, dice guardi vada nel sito, io sono sul sito, dice scusi lei vada a vedere il sito dell'Hotel Principe, no, io sono proprio sul sito, sono proprio qui davanti a lei, ecco, lei
Ecco, no, si potrebbe giocare su sta cosa, ecco, perché in realtà andare su un website oggigiorno e andare nel caos totale, c'è di tutto di più, poi partono i pop-up, dipende se guardate con lo smartphone, col tablet, si vedono anche cose diverse. E andiamo avanti, quindi diciamo le prime pagine comunque riguardano i crolli, ahimè io purtroppo un po' quasi mi vergogno perché sto girando l'Italia, anche il centro Italia, il centro Europa, e quindi devo dire non mi è successo nulla per fortuna. Intanto io saluto colui che si è collegato in questo momento, Pangordi, una cosa del genere. Bene, mi fa piacere che anche di domenica col cambio del fuso orario eccetera eccetera comunque mi seguite, mi mandate appunto cuoricini, messaggi, e bene, questo mantiene viva anche la nostra trasmissione. Sto cercando qualche cos'altro. Raggi fischiata alla festa della nuvola di Fuxes, quindi Roma, all'inaugurazione la sindaca parla di ritardi e ombre sulla realizzazione dell'opera, la contestazione della platea. Renzi dal palco dice basta divisioni, sono disponibili a un patto per la città. Vabbè, è una rassegna stampa, io poi mi occupo per dovere anche di questo, ma in realtà mi fermo molto volentieri su pagine dal Corriere della Sera come quella di oggi. Dobbiamo riscoprire il gusto del lavoro con le mani, punto, o con i piedi nel vigneto. Il produttore di vino, in questo caso è Angelo Gaia, noi langaroli liberali ma anche un po' matti. Qui vediamo tra l'altro Oscar Farinetti insieme ad Angelo Gaia, anche in questo caso Oscar Farinetti, nonostante Angelo Gaia non sia una stanga, appare appunto più basso. È bene che c'è tutta la famiglia. Oscar Farinetti dice: è stato il primo a cogliere nell'agroalimentare la simpatia che l'Italia riscuote nel mondo, lo stimo assoluto che ho smesso di andare per talk show e fare sempre l'elogio di Renzi. I costi, il vino è troppo caro, nessuno è obbligato a berlo, ci sono ottimi vini che costano molto meno. Per le visite in cantina, qui hanno fatto un errore, hanno scritto catina, si spendono non 200 ma 300 euro a persona, vanno tutti in beneficenza. E qui c'è la famiglia Gaia, appunto Gaia di cognome, appunto riunita. In diretta da Forte dei Marmi, Principe, Hotel Principe, siamo in un albergo di un livello notevole, devo dire. Io l'avevo già visto e provato un po' di anni fa, era stato appena costruito. Devo dire che ero rimasto un po' come ieri sera anche a cena, ero un po' rimasto sconvolto, sono sincero, ne parlerò anche con lo chef, perché evidentemente con l'età come dire, non si è più giovani, ecco, quindi mentre in realtà boutique come alberghi devono chiaramente rinnovarsi e adeguarsi al contemporaneo, se vogliamo essere precisi e anche fiscali. Qui vedo Barenboim che bacia questa donna, questa pianista Marta Argerich, che poi è una collega pianista, che comunque anche Barenboim suona il piano e tiene concerti. Codalì e la Mitteleuropa che fu stregata dal folklore, quindi complicità di Marta Argerich, che è del 41, e Daniel Barenboim, che è del 42, sono nati entrambi a Buenos Aires. Ricorda il direttore del pianista, mi colpiva come suonava Chopin da bambina. Infatti io vorrei capire, intanto quando ci sono due campioni del mondo della sommellerie, vorrei capire chi è il migliore dei due. È chiaro che sono bravi tutte e due, e vorrei capire chi è meglio, Marta Argerich o Kay Jarrett. Effettivamente sono un po' indeciso. Vediamo altre cose. Abbiamo un West sulle Dolomiti, un padre rabbioso, il figlio adolescente, la montagna. Il film di Paolini evoca l'Italia profonda degli anni 50. Paure, leggende e drammi familiari in La pelle dell'orso. Poi abbiamo il teatro di Latella in un monologo, Le voci delle madri create da Pasolini, il debutto di Ma al Piccolo, quindi siamo a Milano. Questi sono gli spettacoli di oggi dal Corriere della Sera. J-Ax, la rivincita di un perdente, droga e bulli erano i miei nemici. L'autobiografia del rapper che dice: piango spesso, non è un segno di debolezza. E così anche J-Ax dell'articolo 31, io sono ancora rimasto chiaramente a quel periodo là in cui tra l'altro spesso stavo proprio con J-Ax, così se è motivo di vanto.
ci incontravamo spesso, lui mi riconosceva da lontano e io idem, poi dipende cosa dovevamo fare, lui scappava o io scappavo, ecco. E vediamo un attimo, morire perché nessuno vuole decidere, il crollo del cavalcavia, del Rio, dice l'ANAS garantisca più manutenzione. Purtroppo ci sono stati dei morti, poi abbiamo il sisma e il piano per salvare i borghi, il ministro Franceschini, e c'è lo studio incentivi per farli rinascere. Ecco qua, questa è la prima pagina di Repubblica, abbiamo l'inchiesta, Matrice, la strage nelle case popolari, altri 2000 palazzi in quello stato. Effettivamente anche Amatrice è stata ulteriormente colpita dalle notizie che io ho ricevuto dai miei colleghi in radio già questa mattina. Buongiorno, abbiamo il premio, non il premio Oscar qui, perché poi dobbiamo parlare di Benigni che rischia il ritiro della patente da 1 a 3 mesi e praticamente 160 euro di multa, perché semplicemente i Parioli avrebbe fatto uno di quei sorpassi che faccio anch'io quando si è fermi al semaforo, quindi avrebbero sorpassato tranquillamente e perché l'hanno beccati i vigili, chiaramente trattandosi di Benigni gli hanno dovuto chiaramente fare la multa e quindi sequestrata anche la patente, in un certo senso forse anche l'autovettura, perché si rischia molto. E quindi sì, vedremo cosa succederà, perché appuntato ogni giorno abbiamo qualche cosa. E poi vediamo, perché poi qui diciamo si rischia, cioè ti potresti distrarre, ecco, quindi non so se avete notato durante la trasmissione, chiaramente abbiamo anche la clientela dell'hotel, il cavalcavia sbriciolato da un tir di 108 tonnellate non era autorizzato, quindi l'ECO ha aperto di un'inchiesta in un video il momento del crollo, già 10 anni fa i primi allarmi sulla stabilità. Andiamo avanti, c'è una cosa che vi devo dire e sto facendo in mente locale, dopo sfogliamo, anche c'è quella cosa poi che vorrei leggervi di Benigni ai Parioli. Ecco, produrre e mangiare più carne, la battaglia sbagliata dell'Europa, il piano dell'UE per favorire il consumo, ma così non si aiutano gli allevamenti. Quindi c'è questa mucca praticamente in grafica, il calo dei consumi di carne, meno 16,1%, la spesa delle famiglie italiane per acquistare carne nel periodo 2007-2015. Quindi diciamo quello che doveva accadere poi è accaduto e adesso evidentemente, visto che è antieconomico produrre carne, ma è chiaro che finora ha prodotto economia, però poi se rischiamo di rimanere soffocati perché tutti noi, compreso gli esseri umani, inquiniamo, non solo quindi questi animali che vengono fatti nascere per essere mangiati, quando in realtà per nutrirci non abbiamo bisogno di allevare tutti questi animali, le mucche potremmo tenerle tranquillamente in giardino come si tengono cani e gatti. Quindi qui c'è tutto un grafico molto interessante, quindi la riduzione del consumo di carne in famiglia durante il periodo di crisi, e quindi spesa per la carne, qui si vede anche il consumo della carne, e quindi abbiamo avuto, volevo capire, allora variazione dal 2007 al 2015, quindi spesa per la carne siamo arrivati a un meno 26,7% e per il consumo di carne un meno 18,8 kg pro capite annuo. Consumo di carne in alcuni paesi europei. Ecco, l'Italia, devo dire, consuma poca carne, anche perché noi siamo quelli della dieta mediterranea. Ecco, la dieta mediterranea non contempla la carne, attenzione. Ecco, qui poi ne parleremo anche con lo chef che ha un menù a proposito che fa un zigzag fra il pesce e la carne, nonostante qui a Forte dei Marmi la prima cosa che ti viene in mente è, non so, un ristorante come Lorenzo che è un ristorante di pesce, poi magari qualcosa di carne lo si trova pure lì, quindi diciamo i minori mangiatori di carne mi sembra di capire siano in Grecia, mentre Danimarca, allora variazione in percentuale nel periodo 2007-2015 nel consumo di sola carne bovina, ecco qua, quindi c'è stata una variazione molto alta.
in realtà c'è un abbassamento anche in Danimarca che è del meno 2,1%, mentre invece in Grecia è meno 24%, in Italia meno 23%. Il Regno Unito è qua in fondo, in realtà c'ha un meno 16,7%, ma poi la classifica è fatta in base al consumo, quindi hanno abbassato di poco, ma in realtà ne mangiavano poca, quindi evidentemente sono sì, adeguati un pochino perché erano già diciamo molto meglio ad esempio di noi italiani quanto sembra, più forse educati, anche perché poi in Inghilterra abbiamo sicuramente anche molti indiani, trionfa la cucina indiana, è chiaramente una cucina che non è che si basa sulla carne di mucca, ecco, tanto per intenderci, quindi se uno rimane chiaramente indiano. Poi in uno spettacolo che ho visto all'Armi qualche giorno fa si parlava anche un po' di questo, di religioni, si parlava del fatto che poi in realtà, come dire, non tutti i musulmani poi sono convinti, anche se sono appunto di tradizione, cultura appunto musulmana, non è che siano come dire, in toto d'accordo con tutti gli altri. Quindi sono delle variazioni. All'Armi, questo spettacolo che era forse pensato proprio per il 28 ottobre, Marce su Roma, è stato rappresentato tra l'altro nella città natale questa compagnia Eros and Eros, che ho trovato molto interessante. Abbiamo anche, visto che lo chef naturalmente ha trovato traffico, perché poi ci sono anche delle gare oggi, quindi se becchi chiaramente, non so, la gara podistica chiaramente qualche problema ce l'hai. E poi i vini, ecco, abbiamo dei vini che di domenica, che possono essere anche cibi, in questo caso sono vini, vengono elencati da Licia Granello, e quindi abbiamo ad esempio un vino di Angela Piotti Velenosi, mi sembra di capire sono donne comunque, con Vignaiuolo su 3, il 40% dei sommelier e il 41% dei bevitori, ma come quest'anno l'Italia del vino è stata così colonizzata dalle signore, dal Trentino alla Sardegna ne abbiamo scelte 10, c'è Elena Fucci, Valentina Passalacqua, che come produttrice di vino ha un cognome che è tutto un programma, e poi cosa abbiamo? Abbiamo Emanuela Stucchi Prinetti, abbiamo Annalisa Zorzettig, abbiamo Elisabetta Forradori, poi Silvia Imparato, Arianna Chipinti, quindi qui siamo decisamente in Sicilia, prima con l'Imparato eravamo in provincia di Salerno, quindi ecco, vengono consigliati dei vini, io poi vi parlerò sicuramente dei vini che abbiamo bevuto ieri sera, anzi abbiamo chiuso con un vino che doveva essere abbinata a una delle 3 carni di questo menù molto particolare che viene proposto, il menù découverte. Il menù scoperte, che qui è un zigzag fra carni e pesci della tradizione appunto versiliana, che sono anche queste montagne, queste Alpi, mi sembra Apuane, adesso non ricordo bene il termine, dovrebbe essere appunto questo. Infatti qui abbiamo sia la vista mare che la vista monti, quindi abbiamo le due opportunità. Effettivamente c'è chi va a fare una camminata verso queste belle montagne, oggi c'è una bella vista, quindi una bella giornata. Oppure c'è chiaramente il mare che è più vicino, e c'è pure una spiaggia attrezzatissima, anzi 2, poi mi spiegheranno. Io ricordavo di una spiaggia con un ristorante abbastanza tradizionale, dove lo chef che sta arrivando ai nostri microfoni appunto lavora, e ora ce n'è uno ulteriore di cui non sapevo nulla. Vediamo un po', poi non so se il nostro migliore maître in Italia, edizione 2016 dell'Espresso, ci può dedicare un po' di tempo, perché lo vedo passare, 2 minuti, mettiamoci di qua così lo facciamo vedere. Ecco qua, intanto buongiorno al nostro miglior maître, che confermiamo perché poi siamo formati, curiosi di vedere anche le varie evoluzioni. Effettivamente era già bravo quando è arrivato. Che anno era quando lei è arrivato qui al 2012, Principe? 2012, sono già 4 anni, perché l'albergo era stato rinnovato in quell'occasione. Nel 2010 è stato rinnovato l'albergo, e poi noi siamo stati chiamati per il progetto Lux Lucis e riorganizzazione di quell'estate. Bene, sommelier dell'AIS, ha partecipato al Master del Sangiovese, piazzandosi. Ci siamo anche conosciuti. Sì, ci siamo conosciuti la prima volta, poi è stato bello rivederci, perché poi in realtà io sto ancora aspettando lo chef
venni qua perché c'era questo cuoco della serie Mi manda Cracco, perché Cracco forse è stato il primo veramente a scoprire questo posto, cioè venendoci d'estate con la sua signora, e ha dato una sorta di benedizione. Lei c'era quando c'era Cracco? Durante l'estate? Siamo arrivati dopo. Ah, tutti siamo arrivati dopo, Certo. Cracco prima di tutti. Ha fatto lui il primo passo, quindi evidentemente aveva delle informazioni, essendo nel giro degli albergatori e soprattutto degli alberghi contemporanei, chiaramente ancora una volta ci ha superato. Questo che poi è uno chef, penso sia il simbolo dell'Italia, non avrà 3 stelle, ma come dire, è il cuoco nel cuore di tutti. Bene, no, stavo parlando di questi vini, io quasi quasi partirei dall'ultimo, che ho trovato interessante, che poi è stato tutto, sia il menù che i vini, tutto in crescita, nel senso che siamo partiti, non è un'offesa, siamo partiti con uno champagne che tra l'altro voi avete scelto, con tutte le stelle, siete riusciti a mettere tutte le stelle, perché sono 5 lusso, se arriva un'altra stella non so dove la metteranno, nella bottiglia. Ecco, certo. È uno champagne? È uno champagne da un approccio molto versatile, quindi è quello che noi utilizziamo per l'entrata sia al bar e a tutti i nostri servizi dell'hotel, quindi ci faceva piacere anche poi farglielo assaggiare. Da lì e poi è stato tutto un crescente, come lei ha già... Questo champagne è una cosa che avete solo voi, che avete importato dalla regione francese? Diciamo sì, è una selezione solo nostra, in quanto poi dopo varie selezioni che abbiamo deciso, abbiamo scelto proprio che ha varie uve, tra l'altro. È un blend di vitigni quelli più conosciuti, Chardonnay, Pinot Bianco, un po' di Pinot Noir anche, quindi anche un po' di Pinot Meunier che gli dà un po' di morbidezza, quindi un approccio molto morbido. Sicuramente differente, perché poi il Pinot Bianco non è che poi viene utilizzato soprattutto il Pinot Nero di solito, invece in questo caso invece... bene, molto interessante. Questo era il primo vino, se lo vogliamo chiamare così. Comunque fate anche, non so se è opera sua, comunque il suo staff, anche degli ottimi cocktail. Certo, sì. Il ristorante Lux Lucis convive sulla terrazza dell'hotel con il bar, quindi abbiamo una collaborazione tra bar e ristorante, in modo che durante i percorsi possiamo anche... A inizio percorso l'aperitivo, lo stesso aperitivo, abbiamo anche il nostro aperitivo Lux Lucis che è un cocktail, appunto, che nasce proprio dall'esigenza di proporre un cocktail da questa convivenza, un cocktail a base di spumata, anche in questo caso, perché vogliamo che sia un approccio anche molto più facile, non tutte le persone siano disposte a un cocktail superalcolico prima di un pasto, e quindi dovevamo andare per una base molto più leggera, in modo che non ci sia subito un approccio impegnativo, ecco. Bene, poi un menù questo menù scoperta dello chef, che è fatto di parecchie portate. C'è una prima parte cosiddetta di pesce, in realtà la carne è sempre complice del pesce, oppure il pesce complice della carne. Ecco, questo menù scoperta, dove sono varie portate, anche dei vini che avete già deciso. Sì, diciamo il menù è molto complesso, in quanto poi nella prima parte si sviluppa di pesce, giustamente come lei ha già fatto sapere, e poi nella seconda parte continuiamo con la carne, proprio un menù vero e proprio di carne, e in fondo poi abbiamo la parte dei dolci. Ovviamente il percorso dei vini segue la stessa idea, la stessa filosofia di quello che è il percorso del food, quindi per far sì che vanno insieme a pari passo. Ecco, si incappa anche, diciamo, un nice one che arriva dal Canada. Sì, abbiamo voluto dare all'ultimo il nostro menù, diciamo, sia percorso food che beverage, diciamo che è un percorso, un viaggio in tutto il mondo, quindi ci piace un po' l'idea di poter andare in giro a trovare poi queste piccole chicche, diciamo, perché poi alla fine quello che ci serviva a noi, ci serviva un vino dolce, ma non troppo dolce, molto delicato, ecco, che l'ice wine, che mantengono anche un tenore alcolico
po' più basso rispetto a un passito o quant'altro, quindi abbiamo scelto una ice wine per l'abbinamento. Certo, per il dessert niente male anche quello che proponete con l'ultima delle tre carni in questo menù di scoperta, che poi è un vino sì, più vicino del Canada, perché è un vino georgiano, ma in realtà in Georgia poi adesso non so se sono ancora gli stessi problemi, comunque difficilmente potevano uscire dei vini dalla Georgia, questi fatti con le anfore. Sì, vini fatti con le anfore, quindi per il nostro piatto principale, che è il piccione, abbiamo voluto scegliere un vino anche in un certo senso a sfidare un po' quello che era il concetto di vino rosso sulla carne, e poi allo stesso tempo volevamo partire dalla tradizione, dalla Georgia dove tutto ebbe inizio, quindi dove nasce la vite e il vino, e proiettare un vino in un contesto moderno, contemporaneo, come il ristorante Lux Lucis, e quindi anche la cucina di Cassanelli. Bene, quindi grazie al nostro maître, migliore maître qui al ristorante, che però adesso parte il maître, ci sono anche due cappelli, lo chef sta arrivando, sono anche due cappelli, quindi nella regione toscana, se in Liguria abbiamo Antonio Ricci alla Villa della Pergola con questo cuoco, comunque due cappelli quasi dal nulla, nel senso che ancora non è stellato, come della vita dell'Espresso. Abbiamo delle segnalazioni un po' più decise, non so se lei ha guardato la guida, quindi c'è un cambiamento dall'anno scorso che può, come dire, far notare meglio il lavoro dell'Espresso rispetto a prima, non so se anche per lei è stato così. Giusto, sì, è stato così. Buongiorno. Ora il nostro direttore, il vostro direttore, ma anche il nostro. Sì, la percezione è stata quella giusta, insomma la guida dell'Espresso sta lavorando molto bene, focalizzando poi anche il lavoro dei giovani, perché poi alla fine si tratta di chef giovani, certo, che come ben ha detto lei non hanno ancora riconoscimenti come delle stelle, però stanno facendo un ottimo lavoro di crescita e di valorizzazione della cucina italiana. Bene, aspettiamo quindi metà novembre, certo. Intanto voi chiuderete il ristorante Lux Lucis perché stasera, e quindi riaprirà poi il prossimo anno e verrà completamente rinnovato. Certo. Quindi speriamo di rivedervi. Sicuramente, anche per vedere la novità, comunque va. Ecco, perché poi comunque la cosa è stata decisa adesso, dove si è sempre lavorato bene in questi ultimi anni, c'è stato il riconoscimento dell'Espresso, non sappiamo cosa succederà a metà novembre con la guida mista, però intanto i lavori partiranno ugualmente, anche perché lo fate per i clienti in realtà, ecco, quindi tutto quello che si vede qui per migliorare il nostro lavoro, ovviamente. Poi se i riconoscimenti arrivano fanno sempre piacere, altrimenti vuol dire che dobbiamo sempre fare meglio. Certo, ma sempre pensando chiaramente a questa clientela che se ne sta purtroppo andando da queste belle signore, ecco, che vedo passare qui. Bene, io mi fermo qua, saluto quindi il nostro, non vi dico il nome e cognome del maître perché è troppo difficile, però migliore maître d'Italia 2016, eccolo qua. Bene, chiudiamo questo collegamento in attesa dello chef, che evidentemente ha avuto qualche problema, anche se ci ha tranquillizzato fino a poco tempo fa, ma è un periodo in cui effettivamente ci sono delle sorprese, e quindi io chiudo anche con le notizie da Repubblica, è diciamo la parte centrale di Repubblica, come ogni domenica, dove abbiamo le recensioni di spettacoli lirici. Ecco, infatti il Nozze di Figaro della Scala, che sarà tra l'altro in televisione, Decadenza e Rivoluzione, La Scala e di Figaro, il regista Frederick Wake Walker a Milano con il capolavoro di Mozart, Azzardi, scommesse, un cast eccellente, produzione quasi televisiva. Infatti andrà in televisione il 2 novembre, cioè praticamente a giorni, quindi lo danno anche per televisione, come diceva mio padre. Intanto i cuoricini di Allom Orac chiaramente ci fanno piacere. Questo devo dire un bel colpo d'occhio, questo dell'ingresso
dell'Hotel Principe, io sono quello col cappello così in ombra, e quindi abbiamo 3 pallini su 6 alle nozze di Figaro. Il fatto che sia televisivo evidentemente non è piaciuto a Angelo Foletto, poi con calma leggeremo anche cosa ha scritto. Poi abbiamo Santa Estasi che invece ottiene 6 pallini su 6 al Teatro delle Passioni, mentre Raffi che dei Motus ne ottiene 3 su 6, quindi Vie che è ancora in corso. Noi abbiamo visto tra l'altro il titolo che è stato presentato all'Arena del Sole, scusate, mi sfugge il titolo, Allarmi, e quindi, come dire, attualmente ancora in corso, forse sta finendo o appena terminato. Quindi il festival che una volta si faceva soprattutto a Modena, adesso si è allargato decisamente con l'acquisto, l'ultimo acquisto dell'Arena del Sole da parte di Erte. Poi abbiamo Jenuffa, quindi al Teatro Massimo di Palermo. Abbiamo l'instabile desiderio che muove il mondo, abbiamo 5 pallini su 6 per questo spettacolo, va avanti fino al 2 novembre, quindi mercoledì prossimo, che è poi ricorrenza dei defunti. Altre cose come il Giardino dei Ciliegi e Senza nostalgia, il dramma quindi che ottiene 3 pallini e mezzo su 6 del Teatro Carignano, che termina oggi le repliche con la nostra Elena Bucci, tra l'altro, perché è romagnola, perché dico nostra, che è qua in foto, quindi si è guadagnata la foto, è diciamo un cast corale. Grazie mille. Ci avviamo quindi al termine della rassegna stampa basata sui giornali, con l'attesa dell'ospite, appunto dello chef. Naturalmente con lo chef ci sposteremo all'ultimo piano, dove tra l'altro c'è questo ristorante Lux Lucis che è nato qui proprio alla reception, alla lobby, nella sala delle colazioni un po' di tempo fa, dove io devo dire ho un particolare ricordo piacevole. Depardieu alla compagnia, oggi il film Tour de France e l'incontro. Vedete che in francese il titolo è un altro rispetto a quello che vi avevo detto prima. Questa è la cronaca fiorentina da Repubblica. E poi vediamo un attimo altre cose che arrivano dagli spettacoli, che qui sono dopo lo sport. Evidentemente, ecco qua, in realtà non c'è nulla di particolarmente interessante e quindi siamo veramente in chiusura, manca solo La Nazione. Abbiamo biglietto più caro su bus e pullman in mezza Toscana dopo la gara annullata dal TAR. Si parla del cavalcavia crollato, dopodiché si parla dei crolli invece a Camerino, e il crollo del campanile. L'ingegnere dice servivano più fondi. La vignetta di Castellani di oggi dice: scattata l'ora legale, mannaggia, dovremmo sopportare un'ora in più di campagna referendaria. È vero, sì. È così. Che ci vuoi fare? Intanto però incassiamo il fatto che abbiamo dormito un'ora in più. Domani mattina non sarà facile dormire di più, perché abbiamo chiaramente una sorta di orologio interno, difficilmente si abitua chiaramente a questi cambi. Grazie amici su Periscope, ci seguite, siete in maniera incallita. Canone Rai, l'ultima chiamata, ecco chi paga col modello F24, che domani scade il termine per gli utenti senza debito in bolletta. La notizia arriva dal resto del Carlino Nazionale. Ecco, la cosa su cui poi chiudo in bellezza è Mr. Tamburino, Mr. Tambourine Man, disse sì al Nobel, le mie canzoni degne di Omero. Dylan rompe il silenzio, andrò a Stoccolma a ritirare il premio se posso. Ecco qua l'intervista al Telegraph, elenca i suoi 5 brani che potrebbero aver convinto l'Accademia. Uno è Joy del 1976, Hurricane del 76 sempre, quindi un anno importante. Poi Ballad of Hollis Brown del 63 e Blind Willie McTell del 1983.
Bocelli contro, dice peccato per la letteratura, lui chiaramente esprime chiaramente il suo giudizio essendo non vedente, poi magari ci vede meglio di qualcun altro. Il Nobel per la letteratura Bob Dylan, un peccato perché la letteratura è importante nella vita di ciascuno di noi. Così Andrea Bocelli, ieri alla cerimonia della laurea honoris causa in filologia conferitagli a Macerata, però insomma un Nobel bisognava darglielo, ecco, a Bob Dylan, forse questo è più vicino, dai, diciamo sinceramente. E con questo chiudiamo. In realtà c'è un coro fra Stalin e Toto Cutugno, il difficile canto dell'Armata Rossa. I soldati musicisti portano sul palco storie politiche e compromessi. Certo che insomma passare da Stalin a Toto Cutugno è effettivamente un passo un po' lungo, ma effettivamente la Russia è molto innamorata sia di Cutugno come di Pupo e di Albano, eccetera eccetera, veramente de gustibus. E Gerard Depardieu, un duro dal cuore tenero, ieri in versione scrittore per L'Innocente. Noi con questo abbiamo terminato la nostra rassegna stampa, vediamo se riusciamo a spostarci all'ultimo piano nel Lux Lucis, lasciando i giornali chiaramente a disposizione della clientela. Sì, noi abbiamo terminato, grazie, e quindi a fra poco, sempre qui da Forte dei Marmi. Se è tutto a posto, amici su Periscope, io vi saluto e questo è Locome Adat 556, qualcosa forse ho detto giusto. Se non ci sono domande noi ci trasferiamo.